Lasciami, lascia ch'io respiri. Lasciami, lascia ch'io respiri, lascia ch'io mi sollevi. Ho il gelo nelle vene, ho tremato, ho nel cor non so che ambascia. Ora, ahimè, Signore, il giorno, il giorno viene. Ch'io non lo veda, premi la Tua bocca sui miei cigli, il Tuo cuore sul mio cuore. Tutta l'erba si insanguina d'amore, la vita se ne va quando trabocca. Trafitta muoio e non dalla Tua spada. Mi si vuota il petto e senza schianto. Non è sangue. Ai, Signore, è la rugiada. L'alba piange su me, tutto il suo pianto.